Sergio Arturo Calonico, questa sera non dirò più il nome per intero ma dirò Art, in realtà appunto la sua carriera ha vinto una targa Tenco già nel passato. Hai suonato il premio Tenco. Ho suonato il premio sì. Tenco, sì. Poi Mogol invece ti ha dato un riconoscimento. La targa SIAE, ecco, sì. Vedi, è già cannato in partenza, sì. ma ha vinto anche... Le tengo, tutte sì. le targhe in bagno. che ho vinto, sì, le tengo in bagno e chi c'è stato lo sa, no? Ho costruito una mensola che possa tenere un hi-fi, un piccolo hi-fi, perché è sempre utile avere un hi-fi, diciamo, ascoltare della musica, no? Certo. Buona possibilmente in bagno, e ho una piccola sezione di questa mensola dove tengo lì i riconoscimenti che ho avuto, ma non con mancanza di rispetto per chi mi ha premiato, ma per ricordarmi da dove vengo, no? Io vengo dal bagno, non la vivo come una cosa che mi diminuisce, certo, in qualche modo, no? Certo. Comunque è il luogo dove io scrivo ed è anche l'unico luogo libero che mi hanno lasciato i bambini, no? Sì, perché la cosa che non abbiamo ancora detto è che hai una nutrita famiglia, sì, insomma. Come la tua, no? Sì, la mia è un po' più, cioè diciamo i bambini non sono più bambini, anzi io uso dire che mi mettono a letto loro adesso, sì. Tu sei ancora nella fase? No, io sono ancora nella fase precedente, sì, però il fatto è che 3 bambini occupano tanto spazio, abbiamo una casa che ha una metratura molto simile, no? Come cosa fatalmente, sì. E quindi il bagno è il luogo dove effettivamente quando cala il silenzio, no? In quelle rare volte è il luogo che trovo libero, no? Il luogo che trovo libero, e poi c'è una sedia sempre disponibile, no? Una casa e anche bella ferma, diciamo, bella fissa, scrittura sì, di canzoni. Sì, più che carriera lo chiamerei un viaggio, no? Che è iniziato negli anni 90 con la blues band, no? Perché io alla fine nasco da lì, nasco diciamo dal blues, e che poi è proseguita all'epoca ci avevano catalogato dentro il mondo indie. Io in realtà non ho mai capito bene cosa fosse, però l'idea era quella, e poi niente. In questi anni dove suonavo con i gruppi, io comunque suonavo la chitarra acustica, no? Nel mio bagno non ne parlavo, non facevo concerti, no? Sono rimasto 10 anni, un po' di più anche forse, 10 anni a suonare in bagno con la chitarra accordata. Io dico sempre all'araba, anche se non è proprio vero, comunque questa accordatura modale che poi ne parleremo più diffusamente. Intanto hai in mano però una chitarra classica, sì, adesso, nel senso che a differenza chitarra classica e chitarra acustica, la chitarra classica ha le corde di nylon, sì, con 3 corde, diciamo divise in 2 sezioni come la chitarra acustica, ma le prime 3 non sono ricoperte, diciamo sono dei cantini, come si usa dire, mentre le altre 3 sono i bassi. Nella chitarra acustica invece ce ne sono 4 ricoperte e 2 che sono appunto invece di metallo, qui sono di metallo, qui sono di nylon o di budello anticamente, e quindi hai come preso una direzione diversa nella tua maniera di suonare e di scrivere. Sì, questo grazie a un amico che è un cantautore che si chiama Teo Manzo, qua di Milano, tra l'altro è il cantautore di De André 2.0, che porta in giro per l'Italia con gli amici Iodrama questa bellissima spettacolo, no? Sulle canzoni di Andrea, l'hanno suonato all'Alcatraz qualche mese fa, no? Teo ha comprato una chitarra classica e mi ha chiamato una sera per chiedermi se la volevo provare. Teo è un cuoco eccellente e io ti ha convinto a suon di pietanza. Ho accettato. Certo. Il fatto vero è che io quella sera ho provato per la prima volta, io non avevo, cioè per me la chitarra classica era la chitarra per suonare Battisti in spiaggia, cioè che nel mio immaginario, no, era questo, oppure i concertisti, no, di musica classica, no, Tarrega, queste cose qua, e mi sono trovato molto bene e ho trovato casa, perché le corde
semplicezza delle ultime corde mi ha veramente stupito, e non sapevo se potevo portare su questo strumento il mio repertorio, no? Certo, il mio repertorio con la cordatura, la DADGAD, e sono rimasto fino alle 4 del mattino a casa sua. Ho provato, ho comprato una chitarra il giorno dopo economica, con la quale ho suonato per un anno, anche lì abbastanza di nascosto, e fino a quando un bravissimo liutaio, no? Credo che sia bello da raccontare, sì, che si chiama Marco Lorenzon, è un liutaio di Gravina di Sonzo, quindi del Friuli. Mi ha proposto di costruirmi, diciamo. Mi ha detto, ma vorrei costruirti uno strumento, un prototipo, perché lui costruisce proprio chitarre classiche. E allora mi ha chiesto che tipo di misure, che tipo di impostazione, no, dovesse avere questa chitarra, visto che io non ho un repertorio proprio classico, no? E allora io gli ho detto quelle due cose che mi sembrava che dovesse avere, diciamo, questa chitarra, e lui mi ha costruito su misura come fa un sarto, uno strumento che è questo, che io ho chiamato Blanca, che ha la bellissima qualità di essere molto contemporaneo, molto, molto moderno nelle misure, ma di mantenere il feeling della chitarra classica. Il disco nuovo si intitola Frontera. Io non so se guardare là o guardare te mentre dico questa guarda, cosa. adesso secondo me guarda un po' là, così. Il disco nuovo si intitola Frontera, è un disco che parla di viaggio e di frontiere. È un disco attuale, credo, no? Perché le frontiere sono questo, no? Sono dei muri da scavalcare o da difendere, dipende da che parte del muro sta, diciamo. E quindi io racconto questi viaggi che sono geografici o interiori. Mani è un brano che mi piacerebbe farvi ascoltare e che non avrei potuto scrivere con la chitarra acustica, perché c'è un'altra cosa qua dentro. Io ve lo faccio. Quindi lo ascoltiamo.
Questo dà appunto un'accordatura, però dicevamo prima, appunto scambiando due chiacchiere quando ci siamo visti, molto usata sull'acustica, sì. Tant'è che allora, anche si pensa al mondo di Johnny Mitchell che usava molte più accordature, sì. per dire dei cantautori, di Crosby, soprattutto Stills, ma anche Neil Young, nella West Coast californiana, ma anche Led Zeppelin, anche Led Zeppelin nel rock in qualcosa, sì. Tantissimo usato da un chitarrista che è stato un po' il punto di riferimento di tanti chitarristi acustici, che è Michael Hedges, che ne usava molte accordature, ma spesso e volentieri è utilizzato questa accordatura nella musica celtica, comunque nella musica bretone, irlandese, queste cose qua, per questo la, re sempre presente, ma quando la metti a vuoto racconta l'origine, l'origine è medio orientale, è molto evidente, certo, questa cosa qua, certo. Poi si può usare per fare qualsiasi cosa, diciamo. Io il gioco che mi sono creato, no, è quello di la chitarra in questo modo, no? Io ho avuto il piacere fisico che si prova, no? Perché ci sono molte più armoniche intorno mentre stai suonando, no? E infatti non ho scelto l'accordatura per una questione musicale, ma proprio per una questione di idromassaggio, cioè, nel senso che di cordomassaggio. Ho avuto, no, il piacere di questa cosa qua. Bella questa. Solo che poi mi è piaciuto l'idea di approfondirla e sono così entrato nello studio di questa, che l'ho fatta diventare la mia accordatura, e oggi, diciamo, io suono con questa accordatura, sì, mettere dentro quella dei Gypsy King che mi è rimasta. Diciamo, si può dire minchiata in diretta, Ivano? Sì, Ivano dice di sì, certo, sì, che perché, ma certo. Infatti la cosa che io avevo notato quando tu ancora suonavi la Dreadnought, come la chiamiamo, la chiami tu in realtà, che la Dreadnought è una particolare forma non tanto scavata, appunto, di chitarra acustica, che è molto usata nel folk.
Ne abbiamo una, adesso vedo se magari mentre suona l'inquadratura si stringe la vado a prendere, così facciamo anche un po' di circo. Anche io mi sono perso, quindi tu vieni la posizione. La posizione comunque tua era già abbastanza anomala, impostata. Nel senso che sei con una postura, i chitarristi classici tengono il piede sopraelevato per avere ancora più bilanciamento dello strumento, tu no, però perché ti aiuti con la tracolla, però alla fine la posizione è quella, e già con l'altra chitarra che pure non è che la favorisse molto, appunto per il fatto che non ha questo 8 così pronunciato. Io credo che la posizione non sia venuta da una casualità, cioè in realtà tenere la chitarra in questo modo ti dà una grande possibilità di espressione con la mano destra, perché il peso è tutto qua, no? Io devo dire che sulla Dreadnought utilizzavo questa posizione perché essendo una chitarra molto grande io avevo bisogno di tenerla tutta sotto controllo, per una questione di tecnica, molto spesso anche l'aspetto percussivo, no? che c'è, no? E quindi per me è stato un po' come tornare a casa oggi con questo strumento, ma l'obiettivo è sempre quello di avere lo strumento a disposizione. GPA, che è la sigla che sta per Atkins Daddy Guitar Player Association, questa la so, un'associazione molto prestigiosa legata più alla chitarra acustica, come usa dire, cioè la chitarra con le corde di metallo, da cui Art è partito. Insomma, anche lì hai racimolato un bel premio, no? Adesso scherzando, hai avuto un bel riconoscimento. Ho avuto la fortuna di rappresentare la DGPA nel più antico festival della chitarra europeo che si tiene in Francia, a Issoudun, è una località nel centro della Francia, che è un po' come potrei dire, un po' il Sanremo della canzone, non so se l'equazione è perfetta, però l'idea è un po' quella lì. Con me tra l'altro decisamente stupito, perché io non te lo aspettavi? No, onestamente no. Narrano le cronache che eri già andato praticamente in stanza, no, peggio, in piscina, dov'è che eri? Sì, 40 minuti prima della finale io ero ancora in accappatoio, perché nell'albergo dove alloggiavo c'era una piscina splendida, e non per mancanza di rispetto per la finale, semplicemente che io ero già felice così, ero già felice così. Sei mai stato solo di Pilar in Francia? È una duna lunga 3 km e alta 200 metri, immagino. La duna più grande di sabbia che c'è in Europa. Ti sembra di stare nel deserto del Sahara, ma di più, perché c'è solo quella duna lì, ma è grandissima, e davanti vedi l'Oceano Atlantico e dietro vedi i boschi e ti senti piccolo così e percepisci la dimensione dell'orizzonte e della frontiera. È questa storia qua.
Interessante di questa sera, come ogni volta che si chiacchiera o in via fisica o per via virtuale, è quello che è insomma, un mondo variegato, un mondo, voglio dire, la cosa importante è quello che diciamo sempre, che uno si esprima, cioè che trovi la sua chiave, che poi lo faccia nel bagno di casa sua, davanti ai suoi figli, in una sala da concerto, o rappresentare a presentare la sua arte in un meeting internazionale di chitarristi. La cosa importante, per quello che io vedo in art, appunto, è che lui è se stesso, cioè è il mondo che sembra un luogo comune o come si può dire, quasi una reminiscenza dei tempi che furono, quando invece proprio, io credo che sia vero, cioè io credo che sia vero che quando uno decide in qualche maniera di esprimere, e lo fa con la musica, ma potrebbe essere con le parole, a seconda della forma che uno si sceglie, la cosa importante è che la esprima. In un mondo che va molto veloce, questa è musica che invece chiede un tempo, no? Anche di ascolto. Non c'è un vero motivo per accelerare le particelle al CERN, per cercare le particelle elementari. Non c'è un vero motivo, se non quello di sapere perché e che cosa succede lì dentro. Le applicazioni poi si trovano, no? Il CERN di Ginevra, dobbiamo al CERN di Ginevra l'utilizzo nostro di internet oggi, l'hanno inventato là, non l'hanno brevettato, l'hanno lasciato open. Sono dei matti, sono dei ricercatori puri. Perché fai questa cosa? Per conoscere, per conoscerti, no? La musica ha tante cose, può servire, ma la più importante è questa cosa qua, no? Che se tu entri dentro questa cosa di conoscerti tramite lo strumento, beh, se proprio ti va male non sei da solo, perché non provi mai la noia, ok? Questo è il tema. Poi magari non diventi tanto famoso, no? Però puoi scendere a patti con questa cosa qua, mentre la ricchezza che ti dà di suonare uno strumento, di studiare uno strumento, non è tanto dove tu puoi arrivare, no? Ma di scoprire, diciamo, delle cose, finire i brani quando non ti sei messo d'accordo. Si fa così. Grazie a tutti, ce ne andiamo. Titoli di coda. Grazie a Ivano, grazie a Tappeti Sonori, grazie a Sergio Arturo Calonego Art. Buonanotte da Walter Muto, ciao.